Chiara. Vedo il tenente botta anche di sabato, complimenti. Noi siamo qua anche a Pasqua comunque. Ma siamo saluti. E Pasquetta. Vabbè, ma porterò la colomba, tranquilli. Sì, buongiorno a tutti, grazie per essere qui, un saluto a tutti quelli che sono collegati e ci vedono in diretta. Sono qui con l'assessore Lanzarini, l'assessore Bottacini è su e mi sostituisce temporaneamente nella videoconferenza che abbiamo in corso con il ministro Boccia. Siamo ancora alle fasi preliminari, quindi poi vado su perché dovrò anche intervenire su questo. Abbiamo 20.058 persone in isolamento. E di positivi ne abbiamo 10.824, sono un centinaio più di ieri. Dopo vediamo il bollettino ovviamente. Usiamo questi cartelli anche perché vengano memorizzati da chi ci sta ascoltando. I ricoverati sono 1918, come vedete stanno calando, dei quali 324 in terapia intensiva. Abbiamo avuto un calo di 11 posti ieri e questa mattina 3 posti, insomma in terapia intensiva ci sta dando belle soddisfazioni, nel senso positivo del termine. In questo momento abbiamo già circa 133.000 tamponi. Vi ricordo che questo dato è già vecchio perché è il dato di un'ora fa e si stanno processando tamponi, però vi ricordo anche che noi da martedì/mercoledì solo sulla macchina nuova che abbiamo comprato siamo gli unici in Italia ad averla, ne produciamo 9.000 all'azienda ospedaliera, più tutti gli altri, quindi consideriamo di arrivare a 15.000 minimo tamponi al giorno. I morti sono 563, sto parlando di persone decedute in ospedale, 563, e i dimessi superano i ricoveri dal secondo giorno, 1121 dimessi in totale. I nati 95, sono i nati delle ultime 24 ore, sono 95 nati in Veneto. Come vedete i veneti continuano a figli. Allora, detto questo, prima considerazione, in questo momento abbiamo 11.000 decimali, insomma oltre 11.000 cittadini ricoverati negli ospedali del Veneto, dei quali, come avete visto, 2.000 coronavirus. Perché vi dico questo dato? Vi dico questo dato per far capire che l'organizzazione che abbiamo dato al nostro modello sanitario, identificando i Covid Center, no? Gli ospedali per il coronavirus, cercando di identificare quindi i centri per le terapie intensive, investendo tantissimo anche sulla separazione dei flussi, ci permette di dire che anche oggi noi riusciamo a curare 9.000 persone che non c'entrano nulla con il coronavirus. Guardate, questa è stata la più grande sfida. Forse non se ne parla mai in un contesto nel quale è cambiato il mondo. Vi do solo un dato: noi prima del coronavirus avevamo mediamente oltre 4.000 accessi al pronto soccorso al giorno, adesso siamo a 1.200 al giorno, 1.200, 1.300, dipende dalla giornata. E dall'altro vi dico che abbiamo sempre 2.000 persone in ospedale, 2.000 malati di coronavirus che hanno i letti o nelle terapie intensive che abbiamo rafforzato pesantemente. Noi abbiamo 1.600 letti di malattie infettive, abbiamo 1.600 letti di malattie infettive, o sono nelle nostre terapie intensive, dove ovviamente noi sapete che abbiamo allestito 825 posti, però è pur vero che abbiamo garantito ovviamente tutta l'operatività al non coronavirus, perché nelle terapie intensive abbiamo un sacco di pazienti non coronavirus, gli ictus, gli operati, gli oncologici, sono tutta una serie di categorie, gli incidenti stradali e quant'altro, i trapiantati. Però 2.000 persone ce le abbiamo. Le 325, come avete visto, in terapia intensiva, che sono la grande preoccupazione.
Ve l'ho detto la scorsa settimana, ricordo che ho iniziato a dirlo venerdì, questa sarebbe stata la settimana cruciale, e lo è. Lo è perché questa settimana sta indicando una direzione, che è quella di un lento recupero. Il che non vuol dire che dobbiamo abbassare la guardia, il che vuol dire che dobbiamo continuare a investire su questo lento recupero, che dobbiamo ringraziare i veneti perché sono stati la vera medicina per il coronavirus. Guardate, c'è uno studio di Google che dice che i più virtuosi a livello nazionale sono stati i veneti nel rispettare le restrizioni, in virtù del traffico proprio. Tra l'altro questo modello ce l'abbiamo anche noi, basato sulle celle telefoniche, quindi non sul singolo individuo ma sui tracciati, e ci dice che noi abbiamo dimezzato i flussi in strada, quindi in auto piuttosto che a piedi, dei telefonini. Vuol dire che abbiamo da 5 milioni di transiti al giorno, 5 milioni e 2, siamo andati alla metà. Questo è un altro dato importante. I veneti sono stati eccezionali, non smetterò mai di ringraziarli perché questo, se oggi si parla tanto di Veneto è perché si è fatto un grande lavoro di squadra, a iniziare da operatori della sanità che sono straordinari, ma non prescindendo dal fatto che i veneti hanno saputo rispettare le restrizioni. Ci aspetta una settimana, diciamo, che sarà determinante la prossima. Voi avete visto che ieri ho firmato l'ordinanza con le restrizioni, si confermano le restrizioni di base che avevamo già programmato per la passata ordinanza, che sono quelle dei 200 metri massimo per l'uscita di casa. Anche qui vorrei spiegare che noi prevediamo che si possa uscire di casa per camminare, passeggiare, fare una corsetta, ma nel raggio, vi sottolineo raggio, di 200 metri. Il che vuol dire che se uno ha la fortuna di avere davanti a casa una strada tortuosa che in 200 metri sviluppa 10 km, li può fare tutti, ma non deve allontanarsi oltre i 200 metri. Lo dico anche per i verbali, perché alcuni verbali non hanno interpretato bene la scorsa ordinanza, quindi l'abbiamo chiarita. Abbiamo dato la possibilità di fare ulteriori attività, ma anche ulteriori restrizioni. Chi è che sta parlando? Ah, scusa, non capivo chi parlava. Problema audio. L'audio tutti i giorni non va. Dicevo, vi ricordo che i supermercati, secondo il DPCM, i cittadini possono uscire di casa, partiamo da questo presupposto perché molti ci stanno scrivendo in queste ore. Secondo il decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, i cittadini possono uscire di casa per comprarsi derrate alimentari e quindi troveranno necessariamente aperti i punti vendita di derrate alimentari, per andare in farmacia o per motivi inderogabili, che possono essere una visita in ospedale o qualcosa di inderogabile, no? Un parente che si è sentito male, lo stanno ricoverando, sono queste robe inderogabili. Quindi vorrei rispondere a quelli che ci dicono: ma io volevo andare a comprarmi le piantine al garden del vivaio. Non è un motivo inderogabile. È vero che c'è un'incongruenza perché il garden era aperto secondo il DPCM, ma è altrettanto vero che lo stesso DPCM diceva che il negozio del vivaio non era un motivo inderogabile per uscire di casa. Allora, noi abbiamo dato assolutamente la possibilità ai vivaisti di fare tutto quello che fanno comunemente, tranne che ovviamente aprire il garden, aprire il negozio che hanno all'interno della loro azienda. Però possono fare le consegne a domicilio, possono fare la manutenzione del verde e possono fare tutta quella serie di attività, compresa la vendita. Questo lo vogliamo chiarire. Abbiamo fatto anche una direttiva ieri sera, ho fatto fare una circolare ieri sera, compresa la vendita ai grandi punti vendita che sono i supermercati. Cioè nei supermercati c'è un angolo verde, e siccome c'è l'angolo verde, come vale per la cancelleria, e siccome i supermercati sono comunque aperti perché vendono alimentari, se questi sono già attrezzati con l'angolo verde per vendere le orchidee o la piantina di fiori, il mazzo di fiori, piuttosto che la cancelleria, hanno la possibilità di vendere queste attività. Faremo un'altra ordinanza in queste ore per chiarire un paio di cose, ovvero chiarire che, 2 punti,
se ci sono altre attività che sono aperte per legge, penso ai tabacchini, no? Cioè, sai, coloro che vendono tabacchi e hanno un angolo nel quale storicamente vendevano cancelleria, possono venderla. Questa non è un'angheria contro le cartolerie, questa è una partita che si chiude questa settimana e poi fine, però è pur vero che un sacco di ragazzi che mi scrivono che hanno bisogno di materiale e non trovano più nessuno che glielo vende, perché poi, a meno che non lo ordinino online. E dall'altro lato è chiaro che rispetto al verde, la manutenzione del verde, si vuole chiarire fino in fondo che il verde per noi è verde pubblico, è verde privato, secondo anche poi il buon senso, e tutto quello che sono i campeggi, quindi l'attività di messa a punto di quello che speriamo possa diventare una stagione turistica di recupero per i nostri operatori. Ieri sera ho avuto la videoconferenza col Presidente del Consiglio da Palazzo Chigi. Si è parlato di molti temi. Vi dico che rispetto alla riapertura è bene che io vi dica e ricordi ai cittadini che mi stanno seguendo che il tema chiusura e apertura delle aziende compete al governo, nel senso che non è una competenza regionale. Lo dico perché molte imprese giustamente ci stanno scrivendo e alcune sono convinte che dipenda da un'ordinanza regionale. No, e purtroppo no. Dall'altro sono estremamente convinto che la riapertura sia assolutamente necessaria, bisogna ripartire, però deve essere validata dal mondo scientifico, cioè non possiamo permetterci rebound e casi di ricaduta, perché sarebbero letali per la nostra economia e per la comunità, oltre che per la salute dei cittadini. E molte imprese sono in difficoltà, penso al settore moda dove il Veneto è ben rappresentato, perché mi dicono che se non riescono a ripartire nel breve perdono la collezione invernale e quelle saranno posizioni occupate ovviamente dai cinesi o da altri competitors a livello internazionale. In generale ho chiesto e ho dato disponibilità al Presidente del Consiglio, innanzitutto ho confermato che noi stiamo redigendo un piano per la riapertura, però è pur vero che siccome la riapertura deve essere nazionale, il piano noi lo mettiamo ad utile contributo di quello che sarà un piano nazionale che magari valuterà, che so, le fasce di età piuttosto che, ma vi dico degli aspetti che si dovranno necessariamente valutare, piuttosto che il tema del numero di lavoratori, i dispositivi da avere in azienda e altri particolari accorgimenti. A questo si aggiunge il test sierologico e i test in generale, che sono cosa del mondo scientifico. Non tirateci dentro in questo dibattito che a volte noi consideriamo lunare, dove scienziati dissentono da dichiarazioni di altri scienziati, e che uno dice se lo vedo con la siringa in mano mi domando se mi fa male o mi fa bene a quel punto, no? Mettetevi nei panni di noi cittadini che assistiamo a questo dibattito. La verità è che se ci sono procedure che vengono validate dal mondo scientifico, noi siamo pronti ad applicarle alla riapertura. Questo è poco ma sicuro. A me non sembra una suggestione il tema di dire che se uno ha gli anticorpi e vengono trovati con il prelievo del sangue e l'analisi serologica possa avere la patente di immunizzato. C'è chi, illustri virologi, credono a questa partita ed è giusto che lavorino, perché se possiamo far transitare anche l'idea dell'immunizzazione certificata vuol dire che abbiamo messo un tassello in più al nostro mosaico. Nulla, cioè, quindi, lo dico perché poi capita spesso che i vostri colleghi ci chiedono ma lei come si schiera? Noi siamo sempre al centro, perché noi funziona così in Italia: se le cose vanno bene è merito del mondo della scienza, se le cose vanno male è colpa della politica. Allora stavolta vorremmo che se la vedessero tra di loro, no? Scusatemi, visto e considerato che stiamo leggendo tutto e il contrario di tutto. Noi siamo quelli che sono stati criticati per i tamponi, ricordatevi sempre questo. Noi al terzo giorno dal primo contagio avevamo già fatto 4.000 tamponi e ci hanno detto che era irrispettoso delle linee guida, era inutile. Abbiamo visto quanto inutile è stato. E quindi chiariremo ancora con una postilla accessoria di ordinanza questi aspetti che vi ho detto. Voglio riconfermare che noi non abbiamo chiuso
anche per un fatto di rispetto di servizio, non abbiamo chiuso i mercati a cielo aperto, definiamo all'aperto, no? Ma bensì abbiamo detto che per tenerli aperti bisogna rispettare alcune regole, che sono quelle della perimetrazione, che sono quelle del regimentare l'accesso e l'uscita da questi mercati, e sono quelle minimali delle norme igieniche, come abbiamo previsto che per i punti vendita degli alimentari ci sia l'obbligo della mascherina e i guanti. Qualcuno dice ma non si trovano mascherine, non si trovano guanti. Per quanto riguarda le mascherine non trovate, abbiamo scritto anche che comunque va coperto naso e bocca, con un foulard o con qualcosa. Per quanto riguarda i guanti, se uno non li trova e riesce a documentare che non ci sono sul mercato, di certo non ci sarà il taglio delle mani, come vi ho detto. Cioè, penso che è il mio appello che faccio alle forze di polizia, a tutti coloro che controlleranno. È ovvio che siamo in emergenza e ci vuole il buon senso dell'emergenza. Non siamo davanti a un autovelox che stabilisce che a 131 ti arriva la foto con la multa. Siamo davanti, anche quello è tarato per un 10% di scarto. Quindi cerchiamo di non fare, come si dice, di avere troppi eccessi di zelo e di capire che se trovi un cittadino, magari un anziano, che non è riuscito a trovarsi i guanti, faremo in modo, casomai lo dico ai comuni, di far trovare la mucchina o i gel disinfettanti in maniera tale che ci sia quantomeno un minimo di disinfezione. Perché siamo preoccupati? Perché il mondo scientifico ci ricorda, a parte il discorso della diffusione per via aerea del virus, no? Che questo è un dato di fatto, perché il vaporacqueo che emettiamo lo potrebbe veicolare o potrebbe contagiarci, ma dall'altro ci dice che il contagiante che ha le mani impregnate di virus perché se l'è messo in bocca o nel naso, quello che è accaduto, se tocca il pacco di pasta poi non se lo porta via ma lo ripone lì, comunque su quel supporto per un po' di ore o qualche giorno il virus c'è. Quindi l'utilizzo dei guanti è fondamentale. Si parte dal presupposto che uno non si mette le mani in bocca se sui guanti, tanto per capirci. Se poi uno si succhia le dita con i guanti, allora siamo fregati. Però fa sorridere, però è meglio sempre dire queste robe, perché guardando l'email si vede di tutto. Un ringraziamento ancora, voi dite, sto qua è ossessionato, no, non sono ossessionato, però voglio ringraziare i ragazzi, come faccio spesso, perché i giovani hanno dimostrato di essere stati molto più rispettosi e civili di qualcun altro in questa partita. Se qui c'è una sfida, un giorno qualcuno scriverà la storia di questa emergenza, scriverà che i nipoti hanno salvato la vita ai nonni, perché i nostri ragazzi sono rinchiusi in casa ormai da 20 giorni e se quando andate via da qui buttato in ovvio per strada, posso dirlo, vedete sicuramente qualche pensionato, ma ragazzi non ne vedete in giro. E questo va riconosciuto in un paese nel quale si tende sempre a denigrare il mondo dei giovani. Avete domande? Volevo chiedere una cosa rispetto alla conferenza con Conte ieri. Ci sono dei governatori del nord che hanno detto non ci ascoltate abbastanza, anche lei ha detto questo rispetto alle restrizioni. Io non sono uno che cerca la rissa, no, cioè, io ho semplicemente ieri sera ricordato la partita dell'autonomia dicendo che non trovo corretto che ci sia qualcuno, anzi invitato il governo a chiarire, ma il Presidente Conte è stato chiaro, ha detto che non è un obiettivo del governo, l'ha detto, e casomai chiedetelo a lui se conferma, che di mettere in discussione le deleghe della sanità. Peraltro noi abbiamo sempre detto che se la giustificazione è una sanità che funziona così, ci giustifica la centralizzazione della sanità, io parto dal presupposto che il Veneto funziona, e quindi vuol dire che tu sei per l'equa divisione del malessere. Invece un governo che ha un obiettivo serio sarebbe per l'equa divisione del benessere, quindi va da quelli che non sanno gestire la sanità e dice guarda che lì c'è chi le fa meglio di te, spiegami perché non riesci a farlo. Primo. Secondo aspetto, lo trovo imprudente questa uscita. Terzo aspetto, imprudente e posso dire anche con un tempismo da elefanti in cristalleria in questo momento parlare di questi temi. Terzo aspetto, che se proprio vogliono andare a vedo, se qualcuno vuole andare a vedo, noi un referendum l'abbiamo già fatto il 22 ottobre 2017, siamo pronti subito a farne un altro, spererei proprio di no, anche sul fatto di chiedere ai veneti se vogliono essere curati da Roma o dal Veneto. E poi vediamo come va a finire questa partita. Se non gli è bastato un referendum gliene faremo un altro, però guardate, è insolente
pensare che ci sia qualcuno che dice che bisogna togliere la sanità al Veneto per darla a Roma. A me viene da ridere. Altro? Presidente, le posso chiedere, buongiorno, i fioristi possono lavorare facendo quindi le consegne a domicilio? Sì, le consegne a domicilio assolutamente sì, la consegna a domicilio non è vietata. Il tema è che le fiorerie devono restare chiuse, come i vivaisti, se hanno il negozio di rivendita al loro interno, devono restare chiusi col negozio. Grazie. Prego. Presidente, se posso, due questioni veloci. La prima, se si può dire qualcosa in più in rapporto all'incontro che ha avuto ieri con il ministro Boccia e anche con il ministro Speranza proprio sul tema della riapertura dell'economia. E lei pensa che si possa andare ad un provvedimento modulato e graduato a seconda della singola regione e il Veneto mi pare che in questo caso possa dare delle indicazioni utili e lei ha fatto anche riferimento all'aspetto, se può entrare un po' più nel dettaglio. Ma guarda, mi fermo un po' più in là, nel senso che noi abbiamo detto che assolutamente siamo disponibili a portare anche il nostro contributo, visto che nel piano lo abbiamo quasi ultimato. Io ho sostenuto, e peraltro è stata una posizione esternata anche da altri, anche se non ricordo male Zingaretti e forse Migliano, insomma sono convinto che questo piano deve essere con serenità affrontato assieme alle parti sociali e al mondo datoriale, perché comunque loro sono gli attori di questo piano. Sono convinto che prevederà una gradualità, non ti so dire, ma immagino che si possa valutare anche che sia regionale questa gradualità, immagino, perché pensare pronti via, c'è chi è più predisposto, chi è meno predisposto, ma al di sopra di questo che sia chiaro, e tutti su questo conveniamo, che ci sia una legittimazione scientifica di messa in sicurezza dell'operazione, perché purtroppo le notizie che ci arrivano da Hong Kong piuttosto che da Wuhan adesso sono notizie di recrudescenze. Fermo restando che se mi chiedete tu per cosa tifi, tifo per la riapertura, ma poco ma sicuro. Sinceramente mi viene il panico pensare, anzi l'angoscia, pensare che ci sia la necessità di fermare un'altra ordinanza dal 13. Peraltro l'altro aspetto che mi sono dimenticato, con la subordinanza o linee guida, oltre a chiarire questa roba, a questo punto la metto anche delle fiorerie per l'asporto, chiariremo anche il fatto, ve lo dico già, che Pasquetta per noi, anzi per me che firmo ordinanza, è chiuso. Perché c'è un vulnus nella mia ordinanza, non ci abbiamo pensato, prorogando la vecchia ordinanza, noi diciamo chiusi i supermercati la domenica. Non abbiamo pensato che il lunedì di Pasqua è una domenica. Quindi lo dico, uomini avvisati, mezzi salvati, lo dico agli imprenditori e agli operatori, sappiate che vi arriverà anche questa chiarificazione, per cui che poi non diciate mi hanno avvisato troppo tardi. Sì, scusi, se posso disturbare i colleghi. Sarà Maria forse ancora. No, prego. No, io volevo chiedere questo. L'Istat, a proposito di scienziati, sta pubblicando dei dati su tassi di mortalità che dimostrano come nel 2020 non nelle grandi città, ma nei piccoli paesi ci siano dei decessi decisamente superiori rispetto al 2019. Ecco, su questi dati poi c'è stato chi magari ne ha dato un'interpretazione politica di un certo tipo. Cosa risulta a lei con precisione? Perché no, guarda, rispetto a noi, guardate, io posso solo dirvi questo, poi l'assessore vi parla un po' di casi di riposo e anche di mortalità, che le mortalità noi le certifichiamo, poi lei vi spiegherà, non è che le certifichiamo Luca Zaia o Emanuela Lanzarini, le certificano i sanitari secondo i parametri prestabiliti, ovviamente. Però vorrei anche dire una roba, io ho solo un dato, so che oggi ho 2000 letti occupati da persone malate di coronavirus e ho 325 terapie intensive. Allora, se uno vuole negare l'evidenza, andiamo avanti infinito a dire che il coronavirus non esiste. Però la verità è che io avrei, in teoria, 2000 letti occupati da altri pazienti se non avessi il coronavirus. 2000 letti, avete un'idea di quanti sono? Pensate a un albergo, quanti alberghi sono 2000 letti? Tanti, mediamente cosa? 300, fatene uno di grande, 300 camere, medio, grande, 3, 6, 9, 12, 18, arrivate a 6 alberghi pieni. Negare l'evidenza direi che è un po' troppo. Io ho qualche cittadino che mi scrive: ma voi avete fatto tutto sto casino? No, noi non abbiamo fatto nessun casino, noi teniamo la vita dei cittadini.
e chiedo a chi scrive sermonate, chiedo che abbia meno rispetto anche per il tema anziani, perché non posso vedere qualcuno che scrive ancora ma tanto stiamo parlando di gente anziana. Ma cosa vuol dire? Sono quelli che ti hanno permesso di crescere, vivere, mangiare, studiare e avere questo Veneto, e ci vuole più rispetto, non meno rispetto. Presidente, ci scrivono diversi, a noi sono arrivate diverse lamentele da parte di titolari di cartolerie che vivono come un'ingiustizia il fatto che questi articoli si possano vendere nei supermercati mentre loro sono costretti a vendere. Ma guardi, loro hanno ragione rispetto al tema dell'ingiustizia, però il tema vero è che il DPCM, che giustamente regola al minimo l'apertura alle attività essenziali, quindi dice si aprono solo coloro che vendono, il DPCM dice farmacie, edicole, parafarmacie e sostanzialmente, ma ve la faccio molto breve, e negozi che vendono derrate alimentari. Quindi delle due l'una, o continuiamo, e questa è la scelta che ho fatto io, o continuiamo a entrare nel supermercato dalla parte della cancelleria con barrata con scritto non si può vendere sta merce e non dare servizi ai cittadini, oppure dire visto che ce l'avete vendetela. Adesso questo sta accadendo con la mia ordinanza di ieri e durerà una settimana. Non penso che faremo il disastro per una settimana di opportunità per chi va al supermercato di comprarsi il quaderno a quadretti. Cioè, se dicessimo che per un anno le cartolerie non vendono al supermercato è un'altra roba. Stiamo parlando di una settimana. Stiamo parlando di una settimana. Ma li capisco, cioè non è che li critico, li capisco. Cioè io avrei il loro stesso pensiero. Ma comunque voglio ricordare che se avessero loro avuto l'apertura dal PCM vuol dire che li avrebbero considerati attività essenziale e quindi da frequentare. Per dire, a noi è arrivata una lettera giustamente, dice io sono una tabaccheria, c'ho l'angolo cartoleria, non capisco perché il supermercato può vendere, io no. Io penso che sia giusto che venda perché lui comunque è aperto come tabaccheria. Poi siamo d'accordo o no sull'apertura delle tabaccherie, si apre un altro bel convegno in questo paese, però io prendo atto di quello che c'è scritto nel DPCM, non sono scelte mie. Presidente, buongiorno. Ciao. Fronte Europa? Si legge Ma tutto nel ne ho detto anche ieri sera in videoconferenza a Conte, cioè il tema della riapertura è direttamente, cioè, e anche l'ansia e l'angoscia, giustamente che hanno le nostre imprese, è direttamente proporzionale alla qualità degli interventi che si possono fare sul mercato. Cioè, se il tema è che la riapertura per noi significa trovarci alle piastre di partenza, ai blocchi di partenza, con la Germania che si presenta in perfetta forma fisica, tonica, con 550 miliardi erogati, ieri parlavo un imprenditore di Monaco e dice io già in conto corrente mi è già arrivato dal governo 30.000 euro, perché vanno in base indipendenti, no? Da 1 a 5 sono 9.000 euro e così via. Cioè voi capite che è difficile fare concorrenza al mondo con un partner che ti è a fianco europeo che ha investito 550 miliardi. Quindi l'Europa deve assolutamente decidere se vuole esistere o se vuole morire del tutto. Cioè, capite che se l'Europa manca nella più grande emergenza della storia dell'Europa, perché questa è, da quando è nata l'Europa, questa è la più grande emergenza, è più grande anche di Lehman Brothers e della crisi del 2008, se l'Europa non c'è qui, se uno si domanda cosa serve l'Europa, e ve lo dice un europeista, cioè se montate queste mie dichiarazioni sappiate che io non sono contro la dimensione europea, ma così non funziona. Possiamo dare un po' di spazio ai quotidiani, poi ritorniamo in sala. Sì? Presidente, Sì, buongiorno. buongiorno. Volevo solamente fare una richiesta. Prego. Lei è un giornalista? No, sono Dica, dica. uno che si è fermato un attimo Prego. e fa una richiesta per i tamponi. Sì. Allora, purtroppo uno che fa un tampone oggi, il risultato ce l'ha dopo 16-24 giorni. 16-24 giorni? No. Allora, mia figlia Quando l'ha fatto sua figlia? il 21 di marzo. E ancora non ha un Non risultato. ha ancora nessun risultato. E chi è che l'ha fatto il tampone a sua figlia? Sono venuti quelli dall'ospedale, ma ce ne sono tantissimi altri. La dottoressa mi sta parlando che la controllo ogni volta, la chiamo, anche poveraccia, che addirittura ha pazienti che sono 24 giorni che devono ancora attendere. Guardi, facciamo così, siccome lei l'ha detto davanti ai giornali, dopo ci dà il nome di sua figlia e noi
anche in tempo reale. Se lei glielo dà un attimo a qualcuno, facciamo una verifica in tempo reale di che fine ha fatto sto tampone, cosa vuole che le dica? Ma che si dica che si aspettano un mese per un tampone? Ci sono diversi casi, adesso devo stare. Però se ci sono no, ma io capisco, guardi, cioè dire ci sono diversi casi bisogna che mi porti i nomi, perché se no cioè, io non posso fare verifiche su ci sono diversi casi. Però guardi, sui tamponi, ne approfitto del signore che fa la domanda, sui tamponi abbiamo un paio di problemi. La processazione, cioè noi abbiamo tamponi accumulati, ad esempio a Padova, per 9.000 tamponi fermi, e i reagenti. Sta macchina che mettiamo in moto martedì, mercoledì ne fa 9.000 al giorno e questo dovrebbe già sistemarsi. I reagenti non si trovano più. Quindi abbiamo fatto il tampone, va in laboratorio e sta lì in parcheggio. Le direttive ci dicono che dobbiamo fare, che la diagnosi si fa con il tampone. Voi sapete che nel piano di sanità pubblica adesso abbiamo inserito i 5 giorni, ma il piano di sanità pubblica è in vigore da 3 giorni, 4 giorni. Però mi spiace questo fatto, quindi guardi, la verifichiamo subito, se abbiamo il nome noi la verifichiamo. Grazie. No, ma grazie a lei, però siccome stiamo qua ancora 2 minuti, resti fermo anche lei, scriva il nome che adesso vediamo di recuperare. Guardi, c'è Federico lì, no, se non c'è Federico, chiama subito. Bene. E poi ci metta per favore però anche il nome del suo medico di base, perché c'è anche il medico di base, quindi se gli ha detto che accade per tutti così, chiederemo quali sono tutti. Prego. Questa macchina entrerà in funzione a quando? È quella Sì, sì, l'abbiamo comprata, è la famosa macchina olandese che è stata montata in questa settimana ed è l'unica in Italia. Allora, Padova azienda ospedaliera. Poi voglio chiedere un'altra cosa. possiamo fare dopo che facciamo un giro dei quotidiani. Allora. Qui c'è uno anonimo, non riesco a definire chi sia, comunque la domanda, è ancora aperto il contenzioso con la Consip sui ricevimenti dei materiali da Roma? No, noi non abbiamo contenziosi. Fra l'altro io ringrazio, fra l'altro anche la lista dopo ve la do per Consip, e io ringrazio l'amministratore delegato Cannazza, che conosco, perché da loro abbiamo avuto, adesso se non ricordo male, vi do il dato dopo, forse 150 ventilatori, e vi do il dato esatto anche per intensiva e subintensiva, e con noi in Consip ha fatto assolutamente un buon lavoro, i ventilatori sono arrivati e speriamo che Consip ce ne mandi ancora, insomma, cioè noi stiamo allestendo strutture e penso che questo sia assolutamente positivo. Se vi interessa, lo dico alle televisioni, potremmo organizzarvi, che so, uno Schiavonia, adesso vedo di capire, ma non vorrei dire una cazzata, e di farvi entrare, ma per farvi vedere un'ala allestita con le camere a pressione controllata, quindi vedete cosa siamo pronti a fare. Quindi magari se c'è un reparto, quello che ho già visto allestito, che è senza pazienti, magari fate vedere, avete dei letti che sono all'interno di una cella stagna che mette in sicurezza il paziente e riusciamo a controllare anche l'atmosfera e tutto. È una roba strepitosa, quindi veramente vi invito, se potete, magari organizziamo un'entrata per tutti. E a Schiavonia ci sono, oppure a Sant'Orso da altre parti, ma a Schiavonia li ho visti ieri in foto, sono veramente belle. Nicolussi Moro, domanda che pongono anche altri colleghi, magari dopo le riassumiamo, ci può dire qualcosa di più sul piano riaperture? No, quello che vi ho detto non mi spiace, ma noi ci stiamo lavorando. Come si può dire? È un lavoro propedeutico, perché poi avremo un piano nazionale sicuramente, porteremo in dote il nostro lavoro per un piano nazionale. Se si andrà col decreto per un piano regionale noi siamo pronti. Vanzan, dipendesse da lei, che tipo di riapertura attuerebbe e da quando? Prima domanda. Ma guarda, allora, sul quando non posso dare risposta, perché cosa volete che vi dica? Io spero che finisca presto questa tragedia, sto incubo, e sicuramente graduale anche rispetto alla cittadinanza. Penso che i giovani devono essere i primi a dover uscire, questo in assoluto, ma non è che si può segregare qualcuno, penso che dobbiamo mettere in sicurezza gli anziani, questo è poco, cioè gli anziani devono essere messi in sicurezza
ma dobbiamo avere la garanzia che non si contagino ulteriormente. Con il Premier avete affrontato anche la parte economica per la ripartenza? No. Sempre? No. Domenico Basso, al 13 manca poco. Secondo lei quando il governo dovrebbe annunciare un eventuale piano di riapertura? Perché le aziende devono organizzarsi. Ma guarda, se continuano i tempi che ha avuto c'è sempre un last minute, no? Abbiamo sempre avuto le robe la notte tempo, la comunicazione. Io ieri ho proposto che già da subito si inizi quantomeno in via, diciamo, propedeutica a mettere in piedi sto tavolo. Dopodiché il governo sa che in 13 scade, come dice Basso, l'ordinanza, il DPCM e quindi le ordinanze, e cercheremo di capire questo aspetto, non lo so, cioè, anche perché se malauguratamente non si potrà riaprire, malauguratamente, bisognerà anche capire che cosa ci sarà nella futura DPCM, perché a questo punto si apre uno scenario assolutamente importante. Ballarasi Gente Veneta, stamattina tensione nel mercato di Rialto, teorie di transenne e contingentamento. Non c'è il rischio che il bilancio costi-benefici, aumentando i restringimenti, vada in negativo piuttosto? Ma posso dire una roba? È il terzo che mi scrive giornalista di Rialto, o che i giornalisti abitano tutti a Rialto. Vanno a comprare pesce forse? No, lo dico, cioè. No. Occupata la RAI. Non lo so. No, guardate, allora il tema è che qui non è che ci stiamo divertendo con le ordinanze. Allora, se le ordinanze le facciamo a una visione di sanità pubblica, non c'è altro motivo per cui si fanno. Allora, capisco le difficoltà, in particolar modo a mercati come quello di Rialto, però chiedo a tutti che ci sia questo minimo sacrificio, cioè se è anche impossibile fare un'ordinanza in cui dire cerchiamo di evitare assembramenti e quant'altro, poi è inutile piangere a capezzale perché magari c'è un contagio. Guardate che il contagio è dietro l'angolo. Sempre Ballarasi chiede, che sottolinea che continuano a non esserci mascherine nei supermercati, come si può sbloccare la situazione? Col foulard, nel senso che noi l'abbiamo scritto in ordinanza, se non c'è la mascherina comunque che sia, diciamo, protetto naso e bocca. Buoso, Ma guardate, spiace parlare così, ma cioè, è pratica questa, se non ce ne sono funziona così, se vogliamo mettersi in sicurezza. Buoso Ansa si parla di un caso di reinfezione nel Veronese, ma dalle verifiche non sarebbe tale. Alla regione risultano casi accertati di reinfezione da coronavirus? No, guarda, allora, casi no, ci risulta la storia di una cittadina che stiamo verificando, perché anche noi è sempre nel Veronese, per cui la stiamo verificando, ci risulta un caso sì, di reinfezione con una polmonite, però verificare vuol dire anche dal punto di vista scientifico, che arriva la cittadina, cioè, sì, una cittadina cinese, è quello che siamo detti. Erle pone 3 brevi domande. Il professor Crisanti suggerisce obbligo di mascherine e guanti anche in famiglia a scopo precauzionale. Lei cosa ne pensa? Ma il professor Crisanti è uno scienziato, cioè, allora ragazzi, capiamoci subito. Allora, come si può dire, no? Le auto si possono comprare le auto con la dotazione basic, no? Cioè la base, che è quella che costa di meno, oppure la puoi prendere full option. Allora uno dice, ma qual è la migliore? Cioè, se potessi la full option, ci ho messo il condizionale se potessi, perché full optional vuol dire la miglior soluzione è quella di stare scafandrati in casa e isolarci dal mondo intero. Di certo ha ragione il professor Crisanti. Poi c'è sempre quella che è la mediazione del buon senso, no? Non è che io do indicazione di buttare via le mascherine, anzi io penso che le dovremmo utilizzare tutti, però è pur vero che poi i cittadini vivono il problema della quotidianità di reperire i guanti, reperire le mascherine e tutte queste minestre qua, perché ad oggi se tutti girassero con i guanti non ci sarebbero guanti sul mercato. Seconda domanda, parte sempre da quello che dice il professor Crisanti: scegliere una parte di una città o un luogo in cui dare il via a una sperimentale riapertura delle attività produttive con mascherine obbligatorie e test per tutti, tracciando anche i telefonini. Potrebbe essere una sperimentazione che ospita l'evento. Queste cose qua le abbiamo già dette tutti in tante occasioni, cioè non è, mi perdonerà il professor Crisanti, ma non è una novità.
cioè nel senso che il tema della riapertura per blocchi è uno dei temi, ma ce ne sono tanti di temi. Ovvio che anche in questo caso, riapriamo un blocco di una città, però dobbiamo andare a spiegarlo a 4.800.000 eventi che apri, che so, il quartiere di Marghera e basta. Cioè, scientificamente è sostenibile la spiegazione? Non ve lo so dire, è difficile spiegare a uno di Belluno che deve stare in casa perché a Marghera stanno facendo il progettino scientifico sul blocco. Non è una critica, ma dico che poi c'è anche un fatto pratico. Terza domanda, l'accordo per mandare negli alberghi chiusi le persone a fare la quarantena, avete già un accordo? Ma noi stiamo lavorando con gli ospedali di comunità, con tutta una serie di attività, anche questo è un progetto nostro, non vorrei che qualcuno se lo accreditasse, cioè questo è il progetto della Regione. Dice dal MAS a Sky News, da lunedì numerose aziende seppur parzialmente riaprono. Quali raccomandazioni, considerata la tentazione di recuperare? Scusa, ma chi è che ha detto che dal lunedì molte aziende riaprono? Non so, questa è la domanda. Alla luce del decreto di oggi? No. Nel senso che il DPCM dice che fino a Pasquetta, che è lunedì, sono chiuse. Dopodiché vedremo cosa fa il governo. Io non ho altro, se i colleghi vogliono fare l'altro giro. Una domanda che non è su Rialto ma è su Padova, Sì. è una riflessione. Siamo stati lì e praticamente i mercati all'aperto, per esempio Piazza delle Erbe, oggi non hanno funzionato e l'amministrazione si sta organizzando per farli riaprire da lunedì, dando anche un ristoro agli ambulanti. Cioè, dato che è stata varata questa ordinanza, magari avvisare o lasciare un giorno di tempo per organizzarsi, mi sembra che siamo stati presi in contropiede e da una parte aperta e dall'altra chiuso. Guarda, cioè, ogni risposta qui poi rischia di essere strumentalizzata. Hanno ragione, nel senso che se ti avvisano un anno prima riesci anche a comprarti i banchi nuovi. Su questo è poco ma sicuro che hanno ragione. Però è pur vero che vorrei ragionare una visione, come si dice, di uomo della strada, no? L'ordinanza dice di perimetrare, cioè basta una cordella di nastro, bianco e rosso, di lasciare due varchi, uno d'ingresso e uno d'uscita, quindi la cordella la tagli su due posti, di mettere la vigilanza all'ingresso e all'uscita, 2 vigili urbani piuttosto che 2 volontari, 2 della protezione civile, mandavamo anche noi se ce li chiedono, di fare in modo che non ci sia assembramento nel mercato, quindi si mettono in coda come nei supermercati, e di chiedere che utilizzino guanti, soprattutto chi vende, e mascherina. Questo è quello che chiede l'ordinanza. Cioè non è che abbiamo chiesto di fare i muri in calcestruzzo o altre robe. Dopodiché capisco che ma essendo un pubblico e essendoci pubblico di mezzo, ma dice voglio farle bene, voglio portare transegne, però la protezione civile sta spostando valanghe di materiale e nessuno se n'è accorto, cioè la protezione civile per dire ha distribuito 4 milioni di mascherine, sta ricevendo camion giorno e notte di materiale, l'ordinanza oggettivamente ho voluto farla al minimo, al minimo. Pensa se tu avessi avuto una bancarella lì, penso che a te avresti avuto solo l'incombenza di avere la mascherina che ce l'hai già, di comprarti un paio di guanti e saresti stata operativa. No, perché poi alla fine non si sono riusciti a organizzare. Comunque questa era una riflessione, un'altra cosa riguardo la Lombardia, ha detto che saranno più controlli passo Pasquetta sulle autostrade per evitare che qualcuno possa andare via. Anche qui ci sono le due terminali del passo Pasquetta. Ma c'è l'ordinanza e il DPCM che è valido fino alle ore 24 di Pasquetta. Tutto quello che non è rispetto delle norme previste sono infrazioni, ma non compete a noi il tema controlli, che compete alle forze dell'ordine. E immagino che in quei giorni saranno più attente. C'è anche chi già sta organizzando scampagnate per il 25 aprile, eccetera. Presidente, posso fare una domanda? Perché un Prego. che ha un nostro telefonatore che è un giardiniere professionista, lui ha detto, visto ieri la conferenza stampa del Presidente della Regione, ha capito che il verde pubblico è insomma, la manutenzione può avvenire solamente in caso di urgenza, eppure stamattina sta ricevendo chiamate di clienti per lo stagio dell'erba e
e gli dicono no, non hai capito niente, voi potete venire a fare anche i lavori. Ma guarda, io ieri Vorrei sapere se deve andare a lavorare lunedì o no. io ho detto questo ieri, che l'attività, anche se in sicurezza, magari la chiariremo anche questa con una circolare, l'attività anche se dal privato in sicurezza non ci vedo nessuna controindicazione, in tutta sincerità. Se il giardiniere arriva con la mascherina e i guanti, si fa il suo lavoro per i fatti suoi e va via, è ovvio che se sta lì a bere il caffè e dopo bere il tè e a mangiare una fetta del salame assieme al pallone da casa non funziona più. Presidente, posso chiedere? Tema dei reagenti. Ricordo male, noi stiamo cercando di produrne in Veneto. Sì. A che punto siamo, visto che è così Ma a buon fondamentale? punto, perché il professor Crisanti dice che comunque riesce a gestire la macchina con delle soluzioni. E Scusa? Sì. Diceva siamo a buon punto, il professor Crisanti. Sì, ma il professor Crisanti per le sue macchine Sì. e anche gli altri laboratori del Veneto di microbiologia si stanno organizzando. Considerate che noi abbiamo un problema perché la dotazione di macchine nel Veneto è uguale per tutti, per una macchina leader di queste analisi, evito di dire la marca, che è una grossissima multinazionale che riesce a garantirci gli reagenti di base che ci ha sempre garantito, ma di certo dice io non riesco a garantirvi la decuplicazione della richiesta come voi fate. Grazie. Guardate, così vale anche per i kit di reagenti per il test sierologico, la famosa patente anche lì abbiamo ordinato 100.000 kit, vi posso aggiungere anche questo, la Cina non ce li dà, nel senso che non trovi, per la macchina che abbiamo all'università non abbiamo la rispondenza dei kit a disposizione sul mercato. No, è arrivata la storia del tampone. Il tampone è stato fatto il 24 di marzo, giusto? No. 21. È stato ordinato il giorno 17 dalla dottoressa e sono venuti il giorno 21. E qua c'è scritto che è stato fatto il 24. Sì, ha detto non il 21, il 24. Accettato il 25. Accettato il 25 e refrattato oggi. Ma lei aveva detto che erano 24 giorni. No, io ho detto dal giorno 21 di marzo. No, lei ha detto che ci aspettano anche 24 giorni. Persone che No, ma ci sono. Lei ha detto che è da 24 giorni aspetta un tampone. Sebastiano dal giorno 17 che ha fatto la richiesta. No, guarda. Scusa, non voglio fare polemica. No, non è una cosa polemica. Volevo solamente dire che anche se è il giorno 24, praticamente sono passati 10 giorni e una persona sola in casa, chiusa. Ma questo lo capisco, ma deve capire che le ho detto qual è il problema dei tamponi. Però io mi sono preoccupato perché lei ha detto che si aspetta anche un mese, 24 giorni. È registrato, sa quello che ha detto. La dottoressa, quello che mi ha detto quando sono andato a parlare, ha detto, La dottoressa, poi chiameremo anche la dottoressa per sentire se è vero che ha notizie di gente. E poi se domani torna qui con la dottoressa ci facciamo dire anche i nomi dei pazienti che aspettano 24 giorni. oggi la chiamo. Insomma, la chiamiamo anche noi, non si preoccupi, basta che ci dia un no, ce l'abbiamo. Ma non per sfida, perché 24 giorni sono tanti. Cioè, può accadere che uno ha perso il tampone, cioè mi metto che come si dice, nei disguidi può accadere che magari qualcuno abbia perso un tampone, non deve accadere, ma potrebbe essere, ma dire che è norma aspettare un mese, Non è una norma, ma sì, ne facevo dei casi. però il suo non è un mese. No, non ho detto. Però ha esordito così oggi lei parlando. Ho detto il giorno 21. Vabbè. E comunque verifichiamo anche il 21. Chi è che l'ha data del 21? Chi è che è venuto a fare il tampone? Le persone, quelle che vengono a fare il tampone, diceva mia figlia è da sola purtroppo. E quindi ancora fermo in casa. Ma sua figlia ha sintomi? Ha mal di stomaco e basta. Sì. Vabbè, ha mal di stomaco, ma non è sintomatico, non ha raffreddore, non ha tosse, non ha niente. Aveva un po' di febbre e di conseguenza persistenza della febbre la dottoressa ha preferito fare un controllo regolare. La verifichiamo bene. Scusa.
No, ma non deve scusarsi, però deve capire che per noi è anche un fatto aziendale, va capito fino in fondo sta roba. Considerate che noi eroghiamo 60 milioni di prestazioni all'anno e i tamponi sono 133.000 in questo momento. A me interessa solo verificare se qualcuno aspetta un mese. Ma il laboratorio qual è in Venezia? Ma sì, fra un laboratorio efficiente è quello di Venezia. Casomai potete sentire il dottor Dalben. È in ritardo? Ma è in ritardo, mancano tamponi, questo, cioè manca il materiale. Mi aveva un po' anche perché facevano quelli per l'orientale, poi sono diventata autonoma. Sì, faceva tamponi anche per il Veneto orientale, quindi per la costa veneziana, per Mi capirci. aveva un po' di ritardo anche questo. Però lo sentiamo. Bene. Altro? Posto. Vi lascio all'assessore Lanzarin che vi parla del caso di riposo. Voi sapete questa tragedia sarà ricordata purtroppo per le case di riposo, non solo in Veneto, dappertutto, a livello internazionale dappertutto, perché il candidato purtroppo ideale è una persona anziana, magari cronica, con un po' più patologie, e vi dà 2 o 3 dati. Vi parla anche della mortalità, visto che prima Albino chiedeva della mortalità. Grazie, buona domenica. Anzi, buon sabato, perché domani vi vedo. Grazie. Allora, situazione rispetto alle strutture residenziali per anziani. Noi stiamo facendo come da programma e come da piano di sanità pubblica, avevamo già iniziato da una settimana, insomma, i tamponi a tappeto a tutte le strutture. Quindi ogni azienda sanitaria fa ogni giorno 2 strutture, mi dicono, poi ci sono, insomma, e ricordo che facciamo i tamponi agli ospiti e anche ai operatori, quindi ai dipendenti. È chiaro che il problema dei tamponi, dei reagenti comunque è implicato anche sicuramente dei ritardi o comunque un po' il nostro programma insomma in maniera un po' più lenta, però mi dicono, insomma, io non ho i dati casa per casa, struttura residenziale per struttura residenziale, però insomma più o meno siamo arrivati a una percentuale del 40-45, in alcune strutture anche del 50% rispetto appunto all'intero appunto contingente di ospiti e operatori, quindi sono monitorati da questo punto di vista. Poi in base all'ultimo piano appunto che è stato varato di sanità pubblica, ogni azienda ha costituito delle equip, delle unità mobili, che quindi ospedaliere, formate da infettivologi, pneumologi, geriatri e quant'altro, che vanno all'interno delle strutture per anziani. Voi sapete che poi abbiamo chiesto a ogni azienda di fare l'analisi del rischio struttura per struttura. Cosa vuol dire? Capire all'interno di questa struttura ci sono casi positivi, se i casi positivi sono separati, quindi sono posti in una struttura in modo isolato rispetto ai casi negativi, se non ci sono percorsi che si incrociano. Il problema è legato appunto agli operatori che sono all'interno, e in questo piano ogni singola azienda sanitaria, il piano deve essere varato, abbiamo dato la scadenza del 7, quindi entro martedì, quindi stanno raccogliendo le ultime informazioni. Possono anche ogni azienda sanitaria pensare di raggruppare in un'unica struttura i positivi e spostare i pochi negativi in quelle strutture che sono fortemente state attaccate in altre strutture, quindi vedremo anche questo piano. Stiamo anche provvedendo alla distribuzione dei presidi, quindi le mascherine piuttosto che le tute, soprattutto le tute, insomma, i presidi, quelli essenziali dove ci sono casi, con un invio giornaliero all'azienda sanitaria che poi distribuisce su tutto il territorio, perché l'azienda sanitaria poi distribuisce l'invio giornaliero che noi diamo di questi PPI alle strutture sanitarie, quindi ai propri reparti, all'interno degli ospedali, ai medici di medicina generale, alla continuità assistenziale, ai pediatri di libera scelta, alle strutture per anziani e alle strutture per disabili. I direttori generali sono in contatto giornaliero e ogni 2 o 3 giorni fanno una videoconferenza con tutte le strutture per anziani, proprio per cercare di fare il punto, capire insomma quelle che sono le problematiche.
Sul fronte degli operatori positivi che stanno mettendo in difficoltà all'interno delle strutture, insomma, il garantire l'assistenza, ci siamo già adoperati per cercare di mettere in rete, in contatto la cooperazione sociale, insomma, ogni azienda ha anche fatto dei bandi all'interno delle proprie aziende proprio per cercare di reclutare e recuperare anche su base volontaria personale, sia personale in conoscenza ma anche personale del sistema sanitario che vuole andare all'interno delle strutture per anziani. Abbiamo parlato anche con la sanità privata, ci saranno dei provvedimenti la settimana prossima in cui anche la sanità privata, anche al fronte appunto del discorso che oggi c'è un calo di attività all'interno delle strutture, insomma, si rende disponibile appunto anche eventualmente intervenire all'interno appunto delle strutture per anziani. Questo per darvi il quadro di quanto stiamo facendo ma quanto si sta predisponendo per quanto riguarda le strutture per anziani. Non so se ci sono domande specifiche su questo. Sì, no, l'ultima volta, scusi Assessore, se non ricordo male, i dati forniti parlavano, mi pare, di 300 contagiati all'interno di una popolazione di 33.000 I contagiati oggi saranno circa un po' meno come ospiti di 1000, però tenete conto che noi lo sapevamo man mano che noi facciamo tamponi, perché appunto screenando una popolazione di 30.000 più 30.000 sono gli ospiti, 22.000, 23.000 sono gli operatori, voi capite che è chiaro che insomma facendo il tampone a tutti i numeri aumentano. Fortunatamente ci sono anche casi di persone asintomatiche anche all'interno delle strutture, anche fra gli anziani, questo insomma è un dato che è sicuramente positivo rispetto invece a quelli che hanno sintomi, che quindi poi possono avere un decorso un po' più grave. Quindi circa saranno 850 più o meno oggi rispetto a quanti tamponi sono stati fatti. Ecco, e oltre al caso di Merlara ci sono altre situazioni, come dire, particolarmente pesanti, difficili da gestire, che lei ci possa... Oggi le situazioni più pesanti sono quelle appunto nel Veronese, quindi Legnago, Villa Bartolomea, che sembra aver superato insomma un po' anche insomma alcune difficoltà e quindi ha avuto anche parecchi decessi iniziali. Poi abbiamo due situazioni nel Vicentino, Piedemonte e Asiago, legate soprattutto al problema del personale, che essendoci personale positivo stanno soffrendo un po' di più. Nel Padovano c'è Galzignano e Monselice, oltre a Merlara, che è anche Alta Vita Ira Padova, che però insomma essendo una struttura un po' più grande riesce oggi insomma a gestire anche con l'isolamento e quant'altro. E poi ci sono alcune strutture anche nel Trevigiano. Sui decessi, allora noi fin da subito, quando quindi è scoppiata questa epidemia, poi pandemia, abbiamo subito attivato una specifica piattaforma informatizzata dedicata, che è chiamata PIC19, quindi Covid-19, PIC19, che raccoglie tutti i dati. I dati di questa piattaforma vengono alimentati chiaramente dalle strutture ospedaliere, dai laboratori di microbiologia, dai SISP, quindi dall'igiene e sanità pubblica, dalle direzioni sanitarie, dalle direzioni mediche. Poi viene alimentata anche con i dati dei medici di medicina generale, dei pediatri di libera scelta, che tramite appunto i servizi di igiene e sanità pubblica alimentano la piattaforma, perché in questa piattaforma convogliono tutti i dati, quindi i dati positivi, clinici, assistiti, tutto il resto, e anche i decessi. Quindi vengono registrati tutti i decessi, quindi qualsiasi decesso, sia quello all'interno della struttura ospedaliera, sia quello invece a domicilio o in altre strutture, che vengono appunto registrati su questa piattaforma. Voi sapete che poi per quanto riguarda i decessi è cambiata la procedura e quindi c'è la validazione dell'Istituto Superiore di Sanità. In una prima nota del 6 di marzo l'Istituto Superiore di Sanità ci chiedeva solo la trasmissione di una scheda con i dati, invece successivamente dall'11 di marzo ci chiede anche la trasmissione delle schede, delle cartelle cliniche, e quindi i dati arrivano su questa piattaforma, tutti i dati, quindi i decessi vengono tutti registrati su questa piattaforma e poi vengono mandati all'Istituto Superiore di Sanità con la cartella clinica legata. Ecco, scusi se mi permetto, ma l'Istat quando fa riferimento quindi a una mortalità decisamente superiore rispetto all'anno precedente,
non è in grado di quantificare il tipo di mortalità assolutamente, quindi fa un ragionamento puramente statistico. Non me lo so dire, non riesco a capire, appunto, non riesco a dare una risposta rispetto ai dati, insomma, che ha messo in evidenza l'Istat, quindi su che basi. Ecco, avete chiesto dei chiarimenti, non so se sia possibile, come dire, rendere un po' più chiara tutta questa procedura, perché nelle grandi città, come abbiamo commentato anche noi nei giorni scorsi, con tabelle analitiche pare che il tasso di decesso sia praticamente fisso, però nei paesi questa cosa sta assumendo, come dire, aspetti direi un po' più preoccupanti, insomma, non soltanto in Veneto, ma un po' Nord Italia. Possiamo provare a chiedere al nostro sistema informatico se riesce a fare delle elaborazioni, questo possiamo provare a capire e vedere. Però a lei non sono arrivate richieste in particolare di chiarimento per sapere, e in riferimento al fatto che qualcuno oggi invece parla della necessità di maggiore trasparenza, come risponde a... Ma io credo che noi abbiamo avuto trasparenza fin dall'inizio, nel senso il bollettino lo trasmettiamo mattina e sera con tutti i dati, quindi su questo io credo che il comportamento sia stato un comportamento fin dall'inizio, insomma, che è andato in un'unica direzione. Vi ricordo che negli ultimi bollettini, da 5-6 giorni, c'è anche abbiamo aggiunto anche, perché appunto nel corso del tempo si riesce anche a poi elaborare e aggiungere rispetto ai dati che confluiscono, abbiamo aggiunto appunto anche tutti i casi, quelli appunto che perché prima venivano registrati inizialmente nel bollettino, l'abbiamo sempre detto, solo i decessi di struttura ospedaliera, abbiamo inserito anche i decessi nelle altre strutture, quindi credo che questo, insomma, denoti sicuramente il lavoro, ma ripeto, si tratta di una piattaforma regionale in cui convogliano tutti i dati vengono inseriti dalle strutture sanitarie del territorio, poi vadimati chiaramente dalle strutture sanitarie ospedaliere che alimentano questi dati, e poi noi questi dati, nel caso di decessi, comunque li dobbiamo comunicare all'Istituto Superiore di Sanità con allegata la cartella clinica. Certo, dai sindaci del vostro territorio non vi arrivano segnalazioni particolari sotto questo profilo? Cioè, sulla mortalità? Sì, chiaro. No, io non ho avuto nessuna segnalazione dal territorio rispetto a questo, devo essere sincero. Va bene? Grazie ragazzi, Grazie.